PFAS, oggi la sentenza in tribunale a Vicenza. La Corte d'Assise ha condannato 11 ex manager miteni, pene che vanno dai 2 anni agli 8 mesi fino a 17 anni e mezzo. Applausi alla lettura della sentenza. Pietra tombale sul terzo mandato, l'emendamento bocciato al Senato, resa dei conti nella maggioranza con i veneti della Liga che minacciano la corsa in solitaria se il candidato presidente del centrodestra non sarà della Lega. Dopo la chiusura della partita sul terzo mandato si riapre quella sullo slittamento della data delle elezioni regionali, l'iniziativa del presidente della Campania De Luca. Le nozze di Bezos, giornata campale in laguna in attesa del primo grande evento di questa sera, la Madonna dell'Orto. Piazza San Marco ancora palcoscenico di proteste di contrari, tanta polizia anche in Borghese. Giovane operaio lasciato ferito fuori da una fermata del bus a Mestre, l'ipotesi è che fosse vittima di un infortunio sul lavoro, scattano gli accertamenti delle forze dell'ordine. Caldo torrido in Veneto e nel resto d'Italia, estate iniziata con largo anticipo e anziani disidratati in aumento. Gli accessi nel pronto soccorso, a Treviso solo 70 negli ultimi giorni. La polizia di Padova ha arrestato un 32enne tunisino e accusato di essere il rapinatore seriale e responsabile di 3 aggressioni contro 2 donne e un ragazzo sedicenne avvenute nel giro di una settimana. 4 tartarughe caretta caretta sono state ritrovate morte sul litorale di Bibione. La denuncia di Lega Ambiente uccise dalle eliche delle barche. Buonasera, bentrovate e bentrovati. Edizione regionale dei nostri telegiornali. Avete sentito dai nostri titoli la notizia del giorno, il processo PFAS, la sentenza in tribunale a Vicenza. La Corte d'Assise ha condannato 11 ex manager miteni. Saremo in grado durante il corso del TG di farvi vedere il nostro servizio riepilogativo, gli applausi alla fine della lettura della sentenza. Sentiremo dunque voci e ripercorreremo appunto la giornata. E passiamo invece alla politica. Pietra tombale sul terzo mandato, l'emendamento della Lega bocciato al Senato, resa dei conti nella maggioranza con i vertici della Liga che minacciano la corsa in solitaria se il candidato presidente del centrodestra non sarà della Lega. Bocciato in Commissione Affari Costituzionali al Senato l'emendamento della Lega sul terzo mandato dei governatori, solo 5 i voti a favore. Insieme al Carroccio hanno votato anche i rappresentanti di Italia Viva e del gruppo delle autonomie, 15 i voti contrari, astenuti il presidente della Commissione Balboni e Matera, entrambi di Fratelli d'Italia, contrari i voti degli altri esponenti del centrodestra e delle opposizioni. Una decisione che non arriva a sorpresa viste le dichiarazioni dei partiti della maggioranza negli ultimi giorni e che pone la pietra tombale anche sull'ultima flebile ipotesi di un ulteriore mandato che sarebbe in realtà il quarto per il presidente della Regione Veneto. Lapidario il commento del diretto interessato. L'ho già detto con serenità martedì scorso, dichiara Luca Zaia. Per me la partita sul terzo mandato era chiusa, non ero minimamente a conoscenza della presentazione dell'ennesimo emendamento, la legge è chiara e le leggi vanno rispettate, conclude. Amarezza tra i leghisti per la bocciatura per la quinta volta della proposta. Di occasione persa, parla il segretario della Liga e vice di Salvini Alberto Stefani, punta il dito contro gli alleati il suo vice Riccardo Barbisan. La Lega ha fatto bene a presentare questo emendamento perché c'era stato anche sollecitato da parte degli alleati che oggi si sono presi la responsabilità di bocciarlo dopo averlo chiesto e quindi dimostrare davanti ai veneti e agli italiani chi voleva una cosa a parole e chi la voleva veramente. Ed ora nel centrodestra si apre quella che si annuncia una vera e propria battaglia all'ultimo sangue per la scelta del candidato presidente. Un candidato leghista, crediamo che ci sia il tempo ancora per far prevalere questa opzione al tavolo del centrodestra. Se no andate in solitaria. Se no, come abbiamo già detto, valuteremo ogni possibilità e anche quella di correre da soli. Rincara la dose il presidente dell'intergruppo Lega Veneta in Consiglio regionale. È arrivato il momento di mettere assieme tutte le nuove risorse, i giovani che sicuramente non ci mancano, insieme agli amministratori d'esperienza, per difendere quella che è la nostra linea del Piave. Non convinto da Forza Italia, che ha sempre ribadito a tutti i livelli la propria contrarietà all'innalzamento del tetto. Ci sono dei grandi temi che sono le risposte che si aspettano i cittadini, le cittadine, gli imprenditori del nostro Veneto. E adesso speriamo che si cominci a parlare di questo, che poi è la parte più importante rispetto alla prossima sfida elettorale. È l'ora della responsabilità delle forze di centrodestra, secondo l'UDC. Serve un passo avanti collettivo, non prove di forza individuali.
Bisogna scegliere presto un candidato presidente e aprire un confronto sui contenuti. Non si vince coi tatticismi. Soddisfazione per la bocciatura della proposta leghista dall'opposizione. La partita era già chiusa. Poco serio continuare questa commedia per cercare in ogni modo di salvare Zaia, sottolinea il segretario veneto del PD, Andrea Martella. È una commedia che è durata perfino troppo tempo, poco rispettosa dei problemi reali dei cittadini, una lotta di potere all'interno del centrodestra che è andata a finire male. Ora si fissi la data delle elezioni al più presto e si ridia la parola ai cittadini. Chiusa la partita sul terzo mandato, si riapre quella sullo slittamento della data delle elezioni, l'iniziativa partita dal presidente della Campania, De Luca. Chiusa definitivamente con la bocciatura al Senato, la partita del terzo mandato, potrebbe ora riaprirsi quella del rinvio della data del voto per le 5 regioni che andranno alle urne nel 2025, oltre al Veneto, Campania, Marche, Puglia e Toscana. A sollevare la questione il governatore della Campania, Vincenzo De Luca, che in una lettera al presidente della Conferenza delle Regioni, Fedriga, lo ha sollecitato a chiedere un breve rinvio della scadenza elettorale per evitare il rischio del bilancio provvisorio per i presidenti delle regioni rinnovati proprio a ridosso della scadenza finanziaria. Queste regioni infatti votarono nell'autunno del 2020 poiché l'appuntamento primaverile fu rinviato a causa del Covid. Il problema quindi, se non affrontato, si ripeterà nuovamente tra 5 anni, ma non tutti i presidenti sono d'accordo. Contrario il toscano Eugenio Giani, che ha annunciato la firma del decreto per il voto il 12 o il 19 ottobre. Dal canto suo il presidente della Conferenza delle Regioni, Fedriga, si farà portavoce con il governo delle diverse sensibilità emerse nel corso della seduta straordinaria di oggi in merito proprio all'ipotesi di uno slittamento delle regionali. Questa lettera inviata da Regione Campania è ben antecedente non alla votazione ma alla presentazione dell'emendamento stesso, quindi non c'entra assolutamente nulla. E devo dire che in modo responsabile il Presidente De Luca ha voluto evidenziare un problema che c'è. E anzi sarebbe irresponsabile non farlo e non dirlo. Penso che su questo ci sarà un confronto con il governo dove racconterò sia le posizioni di chi è contrario a prescindere, sia chi invece solleva queste criticità. Vediamo se si può trovare una soluzione per non far andare le regioni in bilancio provvisorio. Dunque oggi, l'abbiamo detto a inizio del telegiornale, la sentenza in tribunale a Vicenza sul processo PFAS. Vediamo servizio. Una sentenza storica, quella che è stata pronunciata dalla Corte d'Assise di Vicenza per il maxi inquinamento dei FAS. In nome del popolo italiano, visti gli articoli 533, 535, Codice di procedura penale, dichiaro Osoda Maghi responsabile dei reati di cui ai capi A e B. Dopo 6 ore di Camera di Consiglio, la Corte ha disposto 141 anni complessivi di carcere ai vertici della ex Miteni di Trissino, chiamati a rispondere nei diversi periodi storici in cui hanno amministrato l'azienda chimica. Previsti 58 milioni di euro di risarcimenti vari. Articolato il dispositivo che ha previsto la soluzione parziale per alcuni imputati, ma che nel complesso ha accolto e superato le richieste della Procura in un clima di festa liberatoria dei comitati radunati per il pronunciamento. Vi è una conferma delle imputazioni, quella di avvelenamento di acque, di disastro ambientale innominato, di inquinamento ambientale e anche, non dimentichiamolo perché è distonica rispetto all'oggetto giuridico dell'inquinamento, per il reato di bancarotta fraudolenta con profili anche innovativi che possiamo definire sotto molti profili bancarotta ambientale, da condotte di inquinamento che si riflettono sulla correttezza dei bilanci e delle scritture contabili della società. È meglio che stia zitto perché sono rispettoso delle istituzioni, quel che ho da dire sono molte cose, le dirò nei motivi d'appello, che è la sede appropriata. Eviterei tutte le cose che ci sono state qua che mi sembrano fuori luogo. Grazie. Sembrerebbe che siano stati esclusi dal risarcimento danni gli ex lavoratori della Miteni.
che sono le persone più contaminate da queste sostanze al mondo. Chiaramente questa è una decisione che ci lascia sorpresi e amareggiati. Adesso vediamo, ovviamente dovremo aspettare le motivazioni per vedere qual è la giustificazione per cui non sono stati riconosciuti i risarcimenti dei lavoratori. Sono stati invece riconosciuti quelli delle associazioni ambientaliste, ecco, però chiaramente questo ci lascia con l'amaro in bocca. Ecco. Allora è stato accolto, anzi è stato anche modificato quello che è stato richiesto dal PM, perché il PM aveva anche ipotizzato delle assoluzioni. Siamo soddisfatti, credo sia stata una sentenza coraggiosa, assolutamente restitutoria anche per gli interessi delle parti che ho rappresentato, e credo di poter ringraziare la Corte e i colleghi per il lavoro immenso che è stato fatto in questi anni. Ora la strada non è certo in discesa, abbiamo altri 2 gradi del giudizio, tuttavia questa sentenza ci dà sicuramente coraggio. E ora andiamo a Venezia, dove per noi c'è il nostro Lorenzo Maier collegato in diretta, perché siamo alla vigilia del matrimonio di Jeff Bezos. Ripercorriamo questa giornata. Lorenzo, buonasera. Buonasera Edi, a te e ai nostri telespettatori. Siamo qui nella fondamenta di Madonna dell'Orto, dove, come dicevi giustamente, tra 2 ore, tra un paio d'ore, arriveranno i primi invitati alla festa di Jeff Bezos e Lauren Sanchez. Tra un paio d'ore, ma qui dal primo pomeriggio c'è già un grande fermento. Sono entrate in vigore le ordinanze previste, l'ordinanza che vieta il traffico nei canali interni, proprio perché su questo canale qui ai nostri lati arriveranno i taxi, anche se si vocifera che gli invitati possano entrare da un altro ingresso secondario, e c'è anche un divieto, salvo per i residenti e chi per cui ha qui attività commerciale, di poter anche semplicemente passare. Quindi tutto è un po' modificato da questo evento. C'è un servizio discreto ma presente delle forze dell'ordine, la polizia locale, la polizia di Stato, anche le moto d'acqua della polizia di Stato che scandagliano i fondali. Per ora è tutto tranquillo, c'è all'interno un grande lavorio per gli ultimi preparativi, e si è radunata qui anche una piccola folla di residenti, di curiosi, ovviamente con i loro telefoni, e che cercheranno di immortalare qualche immagine storica di questo grande evento che sta facendo discutere in città, ma che, come hanno detto oggi gli operatori economici, porterà anche un buon indotto. Per ora qui è tutto tranquillo. Oggi è la prima giornata di una 3 giorni che si preannuncia molto intensa. Domani non si sa ancora l'orario dall'isola di San Giorgio Maggiore, dovrebbe esserci la cerimonia, e poi sabato la grande festa finale in Arsenale. Se non hai domande dallo studio, Edi, io lancerei i servizi che abbiamo preparato nel pomeriggio, che ripercorrono questa mattinata tra polemiche, curiosità e anche una discreta attesa per questo evento. 2 fronti diametralmente opposti si sono mossi oggi a Venezia in attesa del primo grande evento della sera, con la prima festa dei promessi sposi Jeff Bezos e Lauren Sanchez. A Venezia in Marittima hanno attraccato già da alcune ore 2 grandi jet, mentre l'imbarcadero privato dell'Hotel Amman, dove alloggeranno gli sposi, è stato potenziato e coperto dalle tende per schermare la vista anche ai paparazzi. All'Arsenale, dove si terrà la festa, e anche all'isola di San Giorgio Maggiore, dove si dovrebbe tenere venerdì la cerimonia nuziale finta, si entra solo attraverso dei metal detector, come in aeroporto. In piazza San Marco la giornata scorre apparentemente normale tra tanti turisti, con però una maggiore presenza di forze dell'ordine, anche se discreta, sia in divisa che in borghese, ma i commercianti di piazza San Marco plaudono all'evento che porta risorse alla città, dicono, in una stagione già partita a rilento. Resto allibito da queste polemiche, perché insomma questa città qua anzi ha bisogno di queste persone qua, ha bisogno che della gente di un certo
peso, di una certa cultura, anche perché Bezos a Venezia ci viene spesso, grazie a Dio, è uno che finanzia molti comitati della cultura qua a Venezia, è una persona che è molto attenta e molto partecipe per la salvaguardia di Venezia, quindi ben venga Bezos. Adesso ha deciso di venirsi a sposare qua, che ci fa molto piacere, come tantissima altra gente che vengono qua a sposarsi. Siamo contenti, insomma c'è un indotto importantissimo, quindi sicuramente ci sono delle persone che avranno dei vantaggi economici, eccetera. Piazza San Marco è diventata ancora una volta palcoscenico di alcune azioni plateali di protesta. Intorno alle 11 2 attivisti hanno tentato di salire sui pennoni davanti alla Basilica di San Marco nel cuore della piazza, stessa sortita tentata da un altro attivista verso le 13, che poi è stato portato via dopo una decina di minuti a forza dalla polizia. Vorrei che riuscissimo a collaborare, come umanità. È importante collaborare, non distruggerci tra popoli, non ammazzarci tra popoli. Dal pontile CTV di Alto, alcuni promotori del fronte No Bezos hanno lanciato in acqua un fantozzo di Bezos sopra una finta bara e con delle finte banconote, ma la notte è ancora lunga. Eccoci Edi, allora è stata una mattinata molto impegnativa qui alla Madonna dell'Orto, tra preparativi, tra curiosità, tra le voci dei residenti. A questo proposito lancio il servizio del collega Nicola Marcato, che proprio questa mattina era qui per vedere che atmosfera si respirava in città, e poi ti restituisco la linea. È tutto pronto nel chiostro della Chiesa della Madonna dell'Orto, dove si svolgerà il Gran Galà in onore di Jeff Bezos e Lauren Sanchez alla vigilia del loro matrimonio previsto per domani sull'isola di San Giorgio. Il personale del catering è al lavoro senza sosta per gli ultimi preparativi della cerimonia, mentre l'area è sorvegliata dalla polizia locale e da un servizio di sicurezza privata. Bloccheranno tutta la fondamenta perché andranno qui vicino alla Chiesa dei Mercanti nel chiostro e poi nella sala dei mercanti. Sì, siamo super informati. A partire dalle ore 16:30, come indicato in un'ordinanza comunale, sarà interdetto il transito pedonale lungo fondamenta Gasparo Contadini e fondamenta Madonna dell'Orto. L'accesso sarà consentito esclusivamente a residenti, ospiti delle strutture ricettive locali e titolari di attività economiche, previa esibizione di documenti che attestino il diritto al transito. Non ero a conoscenza, non lo so, non ho idea. Io abito qua, quindi io vado su e giù, vengo, mi muovo. Così c'era, questo non sapevo. Così. Vabbè, vediamo cosa succede. La festa vedrà la partecipazione di numerose celebrità, figure di spicco del jet set internazionale e autorità provenienti da tutto il mondo. Per me è solo una bella cosa comunque per Venezia e per il turismo. Io non sono contraria, penso che comunque tra costi e benefici ci sono delle valutazioni da fare. Sono molti gli stranieri che vengono a sposarsi qui in città perché Venezia è unica nel mondo. Siete pronti a dare il benvenuto a Bezos? Ma sì, certo, perché no? Nonostante i disagi per la viabilità, i veneziani sembrano accogliere l'evento con curiosità più che con fastidio. Benvenuto, sì, benvenuto, porta soldi. E una canzoncina gliela dedichiamo. Una canzone a Venezia, l'ultima, Do cuori in una gondola. 2 cuori in una gondola, sto mar pien de ste, è una che canta e strofe d'amor, guardando una stea, godito in cuor. Venezia te prego, fa il sogno realtà. Così da Venezia rimaniamo nella laguna perché i carabinieri del nucleo ispettorato e tutela del lavoro stanno indagando sulla vicenda di un giovane di origine magrebine che si sarebbe infortunato sul lavoro riportando un trauma toracico. Mercoledì mattina il giovane, che non parla l'italiano, è stato notato in condizioni precarie da alcuni passanti alla fermata del bus Castellana. Sono poi stati gli operatori del 118 ad allertare i carabinieri insospettiti dalle sue condizioni.
Molti sono infatti i nodi da sciogliere, dalla dinamica dell'incidente al contesto lavorativo e contrattuale nel quale sia avvenuto, fino a stabilire se il giovane sia arrivato da solo alla fermata o sia stato abbandonato lì, come si suppone. Andiamo a Padova. Intanto la polizia ha arrestato un 32enne cittadino tunisino irregolare ritenuto un rapinatore seriale protagonista di 3 aggressioni contro 2 donne e un ragazzo sedicenne. La collana strappata con veemenza mentre la signora è inginocchiata a pregare. Il fotogramma, ripreso dalle telecamere della chiesa di Santa Lucia a Padova, incastra il rapinatore seriale responsabile di almeno 3 aggressioni in pochi giorni. La polizia ha arrestato il 32enne tunisino. Lunedì mattina l'uomo ha sorpreso alle spalle una signora che stava pregando nella chiesetta in pieno centro e con un gesto fulmineo le ha strappato la collana del valore di 4.000 euro. Quando i poliziotti hanno visto la scena ripresa dalle telecamere si sono resi conto che la rapina era simile ad un'altra avvenuta nei giorni precedenti. Il 18 giugno infatti un ragazzino di 16 anni era stato aggredito in via del Livello, sempre in centro storico. Il minorenne aveva raccontato di essere stato avvicinato da un nordafricano che gli aveva strappato la collanina e gli aveva spruzzato contro dello spray urticante. Lunedì mattina invece, dopo il colpo in chiesa, il tunisino aveva cercato di rubare una collana ad una 70enne che stava passeggiando in via Giordano Bruno. La donna per poco non soffocava perché la collana non si rompeva. Così il tunisino l'ha scaraventata a terra e le ha rubato un bracciale. I poliziotti, identificato lo straniero, già noto per precedenti simili, hanno iniziato dei controlli e in piazza Salvemini lo hanno sorpreso insieme ad un gruppo di nordafricani. Mentre lo stavano controllando, il tunisino ha reagito con violenza, colpendo gli agenti con calci e pugni e spruzzando anche in questo caso lo spray urticante. Alla fine è stato bloccato e arrestato per violenza e lesioni a pubblico ufficiale e per le rapine commesse in strada e in chiesa. Individuato anche il compro-oro a cui aveva venduto le collane rubate. E insomma, caldo torrido in tutto il Veneto. A Treviso estate iniziata con largo anticipo e moltissimi anziani disidratati. Sono già 70 negli ultimi 3 giorni ad aver fatto accesso al pronto soccorso. Quest'anno il caldo è iniziato prima e difatti abbiamo un numero molto importante di persone che accedono al pronto soccorso disidratate, over 75-80 anni. Ne abbiamo avuti nel giro di 3 giorni una 60-70 nei nostri vari pronti soccorsi. Crescono in tutta Italia gli accessi al pronto soccorso per il caldo. La colonnina tocca ormai 34 gradi costanti e l'umidità viaggia sempre sopra il 65-70%. Un mix letale per chi deve difendersi, giovane o anziano che sia. Per la cronaca, la zona più bollente del Veneto è quella di Rovigo, che ha superato i 37 gradi. I consigli restano sempre gli stessi: non uscire nelle ore più calde e idratarsi costantemente. Poi portarsi sempre una bottiglietta d'acqua per idratarsi, chiaramente coprire il capo, quindi quando si esce, se si deve uscire, fare questo. Possibilmente l'altra cosa importante, ma su questo siamo in relazione con i comuni, avere il condizionamento. Le persone che vivono da sole possono richiedere a noi, ma anche ai comuni, la possibilità di poter essere aiutati dal punto di vista di avere un pinguino o qualcosa, perché chiaramente il condizionamento aiuta a decantare anche il calore del corpo e quindi una persona ha uno stato di benessere migliore. Bisogna bere almeno 2,5 litri al giorno d'acqua, perché l'idratazione porta evidentemente ad evitare le crisi lipotimiche, cioè le cadute e la sudorazione eccessiva. Sintomi del calore che negli anziani naturalmente, magari già affetti da altre patologie, prendono sviluppi che possono anche diventare gravi. Che spesso queste persone che tendono a essere magari con la pressione alta, con i primi caldi, specialmente se sono così abbastanza violenti e improvvisi, possono avere delle riduzioni importanti anche della pressione, magari in concomitanza dei trattamenti usuali, e questo porta ovviamente a una riduzione della loro capacità di stare in piedi, perché arriva meno sangue al cervello, per semplificare, ecco, magari nel momento del passaggio da distesi o seduti in piedi, e questo può comportare delle conseguenze anche gravi, come ad esempio le cosiddette sincopi, cioè quindi una perdita di coscienza improvvisa, con potenzialmente anche dei traumi. Queste persone magari hanno anche a bordo dei farmaci che facilitano il flusso del sangue, tipo gli anticoagulanti, e quindi i traumi possono essere molto più gravi perché si associano magari delle emorragie anche pericolose per la vita.
Persone che soffrono molto il caldo tendono poi a rimanere in casa, quindi la qualità della vita potrebbe impattare in modo notevole durante l'estate, ma anche i giovani non sono esenti dai colpi di calore. Non dimentichiamo che anche i più piccoli, i più giovani hanno di questi problemi, perché magari vanno al Grest, magari vanno in giro a fare tutte queste attività sportive tipiche a cui mandiamo d'estate e magari stanno sto sole ore, corrono, saltano, ballano e sono distrutti. Dopo bisogna stare attenti che anche i giovani soffrono di queste cose qua, non è solo le persone anziane, ecco. 4 esemplari di tartaruga marina caretta a caretta sono stati trovati morti tra i lidi Kokesci e il campeggio Capalonga di Bibbione. Gli animali sono stati recuperati dal personale di uno stabilimento balneare e consegnati al centro di recupero tartarughe locale. Secondo Legambiente la causa della morte è con tutta probabilità riconducibile a impatti violenti con imbarcazioni che frequentano il tratto di mare. Ogni anno nel Mediterraneo oltre 130.000 tartarughe marine muoiono a causa delle attività umane. Sono necessarie per Legambiente urgenti misure di tutela per queste specie sempre più presenti anche nel mare del nord Adriatico. Ed è tutto per questa edizione, grazie per averci seguito a tutti, l'augurio di una buona serata, arrivederci.